E siamo alla pagina culturale, a repliche anche stasera e domani al teatro Van Westerhout di Mola di Bari per lo spettacolo di Eva Robbins, delirio di una trans populista, ispirato alla scrittrice premio Nobel Elfriede Jelinek dal comizio d'addio del leader austriaco Jörg Heider. Sentiamo Vito Marinelli. Il fisico transgender di Eva Robbins in smoking lucido e nero, barattato dall'attrice bolognese per portare in scena il farneticante epitaffio politico dell'estremista di destra austriaco Jörg Heider, ripreso dalla scrittrice conazionale premio Nobel Elfriede Jelinek e rivisitato in chiave drammaturgica nello spettacolo Delirio di una trans populista per la regia di Andrea Adriatico, fino a domani in programma al teatro Van Westerhout di Mola. L'ultimo discorso di un controverso interprete della xenofobia e omofobia danubiana che in questa pièce, come un ceffone in piena faccia, veste i panni di una transessuale che arringa il suo popolo fatto di barbute drag queen, riferimento nemmeno tanto celato al cantante Concita Wurst, vincitore dell'Eurofestival 2014. Essere tutti diversi e tutti però avere l'idea chiara di quello che si vorrebbe essere e non invece schermarsi con il finto borghese, le apparenze, la moralità, quello. Una catapulta teatrale di grande effetto che utilizza il grottesco e il sarcasmo per denunciare populismi e autoritarismi che nell'Europa contemporanea sono molto più che rigurgiti involontari e la scrittura densa e pregna della Jelinek tratteggia alla perfezione questo pericolo paneuropeo con scheletri che escono dagli armadi dell'intolleranza e fantasmi cupi che provocano terrorismi del cuore.